L'archivista, un amico mio, per guadagnarsi il pane, arboldica gli archivi, ardona un gran ciarpame. Lui dice, e lo fa per passione. Per passione? Tulfe per la fame. Ma che ti capito? Le mie non minde quelli carpuliscono i fondini, che girano con la petto, e il fonno so i quadrini. E che pu da nascosto tala moglie vanno al pantano per calasse le voglie. No, lui è un tipo struito, si è anche laureato. Avria vissuto fa il sindaco, il consigliere, il deputato. Ma è non po' pochi quelli che l'hanno votato. E allora lui, un guastito coi vivi, gli ha tolto il saluto e si è nascosto in ti archivi. Quando vede un foglio giallo, un po' bucherellato, un quaderno vecchio, un documento arruncinato, non capisce più niente. E più i fogli hanno ammuffiti, e più lui è contento. E senti che sitino, dice, è di fino a 800. E la mira, l'argira, lo stira, e poi il mette da parte. Ma mia perché è pigra? Perché potria servirgli per scriverci il libro. La notte mia dorme, s'argira in to letto, suda, s'asciuga la testa con fazzoletto, va a bere in cucina e ci approva. Ma alla fine salza, accende una lucina, si tira sui calzoni, si dà una grattatina, dà la magnatta alla gatta e poi va in cantina. Ndua s'abigherà coi faldoni, con le raccolte, con le collezioni. E si incazza, sì, ma coi sorci e i bucaglioni. Dopo che ha finito di scrivere una cosa che gli interessa, mette su una messa, una cantilena, che si ne magneto e la salta la cena per ascoltarlo. Ci viene, dice, alla presentazione, ma raccomando, c'è la televisione. Ci vuole mica tanto. E dopo, donno, il corcolo col vinsanto. Se ci vieni, dice, te ne regalo uno del libro. Tanto mi sa che me li compra nessuno. E io ce l'ho, se no, cammino saria. So sempre in prima fila al centro anziani, con lui che parla e io giù coi battimani. La gente si interessa, gli dice quanto è bello quel che ha scritto il micinino. Me ne regali un cocco? E lui, sarieno a pagamento, te lo farò domani. Non è vero, ma lui è contento. Quest'amico mio è una persona onesta, è un uomo di vetro, una testa tanta, arvoltata all'indietro.